ciao brutto disgraziato chi è? esci fuori, esci fuori se c'è coraggio ma che fai con sto legno in mano? buttalo, che pericoloso mettiti a scopare che se viene il capo stasera non ci fa uscire ma ce li fate? allora siete in due, c'hai il complice, che ve nascondete? cornuti, fate avanti